Amém, carissimi. Oggi il nostro studio è un studio meraviglioso. Come dicevo prima, abbiamo iniziato il nostro percorso parlando dell'ingresso del peccato nel mondo, no? Quando il peccato è iniziato nel mondo, da come è iniziato, di come qual è stata la causa principale, no? E la prima cosa che dobbiamo capire per fare un ripasso è che Satana cerca sempre di mettere dubbio, come ha fatto nel cuore di Eva, no? Ha messo i dubbi e ha domandato: ma è veramente Dio ha detto così che non dovevate mangiare di questi frutti? Quando Satana mette questi dubbi nel nostro cuore è quello che succede anche spesso nelle chiese, nella nostra vita cristiana. Noi sentiamo quella cosa: ma sarà veramente che Dio risponde alle mie preghiere? Sarà veramente che Dio sta operando nella mia vita? Perché io non vedo cambiamenti. E quindi questi dubbi solitamente sono dubbi che nascono, che sono dardi infuocati del nemico nella nostra mente. Quando sei lì tranquillo, na buona pace, arriva un pensiero, arriva qualcosa che non proviene dal Signore, non proviene da Dio, e tu rimani lì questo pensiero e dici: ma sarà veramente che Dio è presente? Tutto ciò che va contro la volontà di Dio e la presenza di Dio è qualcosa che è stato messo dal nemico. Giustamente entra anche la carnalità dell'uomo. A volte siamo deboli, a volte abbiamo dei pensieri, facciamo dei ragionamenti a volte e ci confondiamo tante cose. Perciò la cosa importante del discepolato è portarci a vivere una vita di conoscenza di chi è servire a Cristo Gesù. Noi, per essere una chiesa cristiana evangelica, alcune tradizioni che altre chiese, diciamo così, chiesa cattolica, altri seguimenti, non hanno questi seguimenti che abbiamo noi. Noi abbiamo soltanto un seguimento che è basato sulla parola di Dio, la sua santa parola, cerchiamo di attenersi a questo, non che noi dispreziamo magari la patristica, l'insegnamento degli altri apostoli, degli altri discepoli di Gesù, che hanno lasciato anche degli scritti, altre cose, ma che noi abbiamo sempre la base principale, che è la parola del Signore, degli apostoli che sono stati più vicini a Gesù. Amen. Detto questo, carissimi, entreremo nella parte che è entrata la necessità di una nuova nascita. Quando l'uomo pecca, gli uomini peccano, esiste una necessità di ravvedimento, di ravvedersi con il Signore. Il perdono del peccato só può essere fatto attraverso i tramite il sangue di Cristo Gesù. Già dall'inizio, prima di leggere il versetto, vi dico che il perdono, quando si parla del perdono del peccato, quando nel caso Chiesa Cattolica c'è la usanza che si chiede perdono al prete. Alcune cose non conosco in profondità, perciò non parlerò per non sbagliare. Però quello che noi crediamo è che si può confessare un peccato a un fratello, sì, perché Giacomo parla di questo, ma non per chiedere perdono del peccato. Questo è un processo di guarigione. Quando io apro il mio cuore a un fratello, quel fratello mi ascolta, e sto aprendo il mio cuore, sto ricevendo guarigione. Confessate i vostri peccati in modo che siete guariti. È una guarigione nella vostra anima. Ma solo Gesù può perdonare il peccato, perché solo Lui ha versato il sangue per ognuno di noi. Amen? Fino a qui voglio tenere presenti questo perché è importante per camminare. Vi invito di aprire le vostre Bibbie nel libro di Giovanni, capitolo numero 3. Leggeremo il versetto 3. Abbiamo qua con noi Diacono Charles, li faremo lavorare già. Amen. Vi facciamo leggere il nostro carissimo il versetto della parola del Signore. Versetto 3. No, va bene, carissimo, va bene, fino dove hai letto. Carissimi, qui in primo luogo Gesù sta parlando con Nicodemo, che è un fariseu e capo dei giudei. Nonostante la sua conoscenza, carissimi, lui fa una domanda a Gesù e già nei primi versetti dirà che lui è uscito nella ora di notte
è uscito a trovare Gesù in un momento che non è normale, è un momento insolito, non è normale di vedere qualcuno che va a cercare informazione, perché se io voglio informazioni vado a luce del giorno, vado a cercare informazioni all'orario conveniente, non è che vado a cercare il fratello Paolo di notte, busso alla sua porta e faccio delle domande a lui. Mi sembra un po' strano questo, però lo capiremo perché dentro del cuore di quest'uomo è stato generato un dubbio su Gesù. Lui è andato prima di tutto su Gesù per fare gli auguri, i complimenti a lui, perché vedeva le opere che il Signore stava facendo, le meraviglie che il Signore stava facendo, e Gesù che operava tutti questi miracoli, e lui stesso dice, nessuno può fare questa opera se Dio non è con lui. Però Gesù gli fa un'altra affermazione, dice, se tu non nasci di nuovo dell'acqua e dello Spirito, tu non puoi entrare nel regno del cielo. È un'affermazione che noi ci domandiamo, ma cosa vuol dire questo? Cosa vuol dire quello che sta dicendo Gesù? In verità ti dico che se uno non è nato di nuovo non può vedere il regno di Dio. Eh, un fariseo era qualcuno che aveva tanta conoscenza, era il capo dei giudei, era il capo dei farisei della sinagoga, cioè era una persona che aveva una conoscenza della parola, diciamo, molto approfondita, era un teologo dell'epoca, era qualcuno che aveva una laurea, diciamo così, portando nei giorni di oggi, qualcuno che era un magistrato. E quest'uomo aveva questi dubbi nel suo cuore e lui dice così, ma come posso tornare io essendo vecchio al grembo della mia madre? E questa è una richiesta, un dubbio di quest'uomo perché Gesù non è andato alla donna prostituta a parlare di nuova nascita. Gesù non è andato da Zaccheo, che era un collettore di imposti, a chiedere della nuova nascita. Gesù ha parlato proprio con qualcuno che era religioso, che credeva di avere tutte le conoscenze, di avere una sapienza sovrannaturale. Dov'è che sbagliamo tante volte noi credenti in primo posto? Quando noi pensiamo che noi abbiamo la conoscenza di tutte le cose, quando noi pensiamo che noi siamo al di sopra degli altri perché conosciamo bene la Bibbia davanti e indietro. E tante volte il Signore sta dicendo è necessario nascere di nuovo per entrare nel regno del cielo. Esiste una importanza grandissima, carissimi, che è essere generato una nuova creatura dentro di noi. E noi diciamo, ma com'è questa cosa? Tante persone pensano, immaginano che quando io accetto Gesù sono una nuova creatura, perciò se io sono nato di nuovo non peccherò mai più. Però la parola del Signore è chiara quando dice che sarà generato un nuovo uomo, una nuova creatura, ma non estingue la esistenza della tua e della mia carnalità. Non esclude la esistenza di qualcosa che è carnale, che siamo noi. È tanto che un esempio di questo è quando Martino Lutero parla e dice che quando lui si è battezzato nel battesimo pensava che il vecchio Adamo era morto nell'acqua battismale, però ha scoperto che quell'uomo era capace di nuotare, no? Perché giustamente per esprimere che la carnalità rimarrà. La carnalità só può essere vinta attraverso la santificazione che facciamo davanti al Signore non solo una volta alla settimana, ma tutti i giorni della nostra vita. È una vita di preghiera, una vita di comunione, di lettura della parola, di rinunciare a quello che è la nostra volontà. Quando il Signore sta parlando di una nuova creatura, essere un nuovo uomo, nascere di nuovo, Lui sta parlando giustamente della parte spirituale, che quando io accetto a Gesù, lo Spirito Santo di Dio comunica con il mio spirito. Cos'è il mio spirito? Il mio spirito è la mia parte spirituale, la mia parte che sente la presenza di Dio, e di questo abbiamo parlato nella scuola biblica domenicale. Io personalmente, Pastore Davi, credo che noi siamo tricotomico, ossia abbiamo un corpo, un'anima e un spirito. Da qui il corpo è tendenzioso, ha la tendenza di andare verso le opere della carne, il desiderio della carne, tutto ciò che va contro la volontà dello spirito, ossia il nostro spirito che il Signore ci ha dato è qualcosa di santo. Quando ascoltiamo una lode, sentiamo la presenza di Dio, senti quella pelle d'oca, senti quella sensazione che c'è qualcosa di oltre il naturale, oltre la cosa carnale, no? Quello è il nostro spirito che sta comunicando con lo Spirito Santo di Dio. Dal momento che io accetto a Gesù, noi dobbiamo capire che nasce una nuova creatura dentro di noi,
ossia il nostro spirito ha una comunione con lo Spirito Santo, sentiamo questa comunione con lo Spirito Santo, siamo rinnovati attraverso lo Spirito Santo. Tutte le persone sono condizionate a avere lo Spirito dentro di sé, non lo Spirito Santo, ma lo Spirito che il Signore gli ha dato. Tutte le religioni cercano sempre di cercare qualcosa superiore. Tutte le religioni cercherà sempre qualcosa fuori del naturale. Perché? Perché la tua parte spirituale dice c'è qualcosa che non è di questo mondo che io devo cercare. Questo che noi abbiamo dentro di noi è il soffio di vita, è lo spirito che il Signore ci ha dato, ossia, quando noi abbiamo lo spirito dentro di noi che il Signore ci ha dato, tutti noi abbiamo, questo spirito vuole tornare dove? Alla sua natura, da dove lui è stato generato, che è stato dentro del Signore. Tutti noi vogliamo la presenza di Dio, perché? Perché noi siamo particola del Signore, siamo venuti da Lui e perciò la Bibbia dirà che quando l'uomo muore e la polvere va a polvere e lo spirito ritorna a Dio, che è quello che gli ha dato. Ossia, quello spirito ritorna a Dio, però c'è un'altra questione. Abbiamo la nostra anima. La nostra anima è quello che si presenterà davanti al Signore per pagare tutto ciò che ha commesso, se non ha accettato Gesù, perché se accettiamo Gesù abbiamo il Signore Gesù che è il nostro avvocato, dice Giovanni. E questo è importante, carissimo, perché solo attraverso lo Spirito, vi chiedo scusa, sono un po' veloce, ma quando noi siamo, carissimi, in comunione con lo Spirito Santo, attraverso la nuova nascita, siamo generati nuove creature. Amen? Fino qui penso che ci siamo capiti. Ci siamo questa intimità con il Signore che ci riporta a vivere una vita con il Signore, ci riporta a vivere più vicino al Signore e perciò noi siamo lavati, trasformati attraverso questa intimità con Dio. Tito capitolo 3 versetto 5, vi chiedo di aprire questi capitoli di Tito, se qualcuno trova lo può leggere. Capitolo 3 versetto 5. Amen. Abbiamo capito quello che abbiamo parlato prima, che esiste una necessità di essere rinnovato, lavato, rigenerato attraverso chi? Attraverso lo Spirito Santo di Dio. È la parola del Signore che ci conferma questo, perché noi abbiamo una grossa difficoltà di avvicinarsi a Dio, alle cose sante, alla Chiesa, non vogliamo stare in Chiesa, non vogliamo pregare, perché giustamente siamo d'accordo tutti che è meglio dormire che stare inginocchiato, però noi dobbiamo soggettare la nostra carnalità a servire a Cristo Gesù, perché noi capiremo che non è soltanto un'azione dello Spirito Santo, ma deve esserci anche da noi un sforzo, un desiderio, una ricerca di volere stare vicino a Gesù, di volere stare vicino alla presenza del Signore. Perciò io devo abbandonare quello che mi fa piacere, perché tutto ciò che mi fa piacere, che mi allontana dal Signore, appartiene a carne. Allora, abbiamo qui davanti a noi un bicchiere che è vuoto. Se io prendo questo bicchiere, lo riempio a metà, ci sta ancora qualcosa dentro di questo bicchiere? Sicuramente possiamo aggiungere qualcos'altro, perché questo bicchiere è metà vuoto. Però se tu prendi questo bicchiere e riempi fino a sopra, se tu metti ancora qualcosina sopra, non ci starà dentro. Così è la vita dei credenti. Se io sto riempiendo il mio corpo, la mia anima con cose sante, le cose che una volta non piaceva al Signore, non ci starà dentro di me. Perché? Perché sono soddisfatto della presenza dello Spirito Santo. Nient'altro può entrare nella mia vita e prendere il posto di quelli che appartiene al Signore e al suo Santo Spirito. Perciò, carissimi, la nuova nascita appartiene giustamente a un cambiamento. Apostolo Paolo parlerà che noi, quando accettiamo Gesù, tutte le cose si è fatto nuova. Seconda Corinzi capitolo 5 versetto 17, per cortesia, nostro fratello Anders può leggerlo. E noi capiremo perché è così difficile servire a Cristo Gesù. Perché è così difficile? È più facile vivere una vita dove io faccio tutto quel che voglio, tutto ciò che mi pare, tutto ciò che è piacevole, perché è buono, perché mi piace, perché è un qualcosa che mi tira a andare avanti, a camminare così. Amen? Vediamo cosa dice. Apostolo Paolo sta dicendo qualcosa di molto bello, importante. Uno che prende questo versetto qua, cosa penserà? Io accetto Gesù, le cose vecchie sono passate e ora tutto si è fatto nuovo. Allora io
sono libero di peccare, non succederà niente con me, la mia vita spirituale è già nella mano del Signore, tutte le cose sono fatte nuove. Io che ero una persona che mi comportava in modo arrogante, non mi comporterò più così, perché tutto si è fatto nuovo. Sembra semplice questo, no? Allora, però andando avanti nel capitolo 6, dal versetto 3 al versetto 7, e 2 Corinzi capitolo 6, versetto 3 al 7 dirà così: noi non diamo alcun motivo di scandalo, sta parlando noi, un compromettimento nostro, quindi è una azione, in nessuna cosa affinché non sia vituperato il ministero, ma in ogni cosa raccomandiamo noi stessi come ministri di Dio, con molta pazienza nella afflizione, nella necessità, nella distrette, molta pazienza. Quando parla molta pazienza, chi è che deve avere pazienza? È lo Spirito Santo che deve avere pazienza o siamo noi che dobbiamo essere pazienti? Nella tribolazione, in tutto ciò che sorge nella nostra vita, nella necessità, a volte stiamo passando per situazioni e noi siamo quasi lì per sviare dalla via del Signore. Perché? Perché siamo impazienti, perché non sappiamo aspettare, non sappiamo capire il tempo del Signore e perché il Signore sta facendo qualcosa nella mia vita. Quindi, carissimi, quando io vedo questo, vedo che le cose vecchie sono passate e tutto si è fatto nuovo quando accetto Gesù. Però in modo che la nuova creatura che è stata generata in me possa venire fuori, sorgere, è necessario che io abbia anche un posizionamento. Io devo dire, le cose che io facevo prima adesso non lo faccio più. Il mio comportamento che aveva prima adesso non mi comporto più così. La discoteca mi piaceva andare, io non vado più. Eu digo sempre discoteca perché a me una volta piaceva guardare quelli che ballavano, ma io non ero capace. Perciò, carissimi, le cose che mi piaceva adesso non lo faccio più. Magari stare in un gruppo di persone che parlano di prostituzione, di moralità sessuale e altre cose, quel luogo io capisco che non è per me. Ma non che quelle persone sono persone che io devo disprezzare, non devo salutare, perché io non voglio fare che cosa? Prendere il mio bicchiere e riempire con altre cose che non è quello che viene dal Signore. Perché io non riuscirò mai, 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 veramente mai, andare verso il Signore se io sto vivendo una vita. Un'ora sirvo a Cristo, un'ora vivo la mia volontà. Perché? Perché è un combattimento. Immaginiamo che c'è una storia che semplifica questa cosa molto facile, magari voi conosciate, di due cani molto feroci che erano messi in una linea di combattimento, un nero e uno bianco. E tutte le volte che il padrone di quelli cani diceva vincerà oggi, vincerà il bianco vinceva. Quando diceva vincerà quelli cani nero, vinceva il cani nero. Però una volta qualcuno gli ha domandato e ha detto no, dimmi il tuo segreto. Ha insistito tantissimo e gli ha raccontato il segreto. Qual era il segreto? Il padrone ha detto quando io voglio che il cane bianco possa vincere, io gli do cibo da mangiare, mentre il nero non mangia niente. E così faceva questi gioco. Quelli che erano più deboli perdeva per quelli che erano più forti e per quelli che erano nutriti. Perciò, carissimi, se io voglio vincere la mia carnalità, io devo nutrire la mia vita spirituale. Se io voglio che questo combattimento tra la carne e lo spirito possa essere una vittoria dello spirito, del mio spirito, perché tu hai un spirito, non sto parlando del Spirito Santo, devo avere un nutrimento spirituale. Come posso nutrire la mia vita spirituale per combattere la mia carnalità? Perché la carne deve essere crocifissa con Cristo Gesù. Dice la parola del Signore, crucifichiamo la nostra carne con Cristo Gesù. E l'Apostolo Paolo parla chiaramente su questo. Noi dobbiamo morire con Cristo Gesù, cioè quel vecchio uomo deve morire e non uccidiamo questo vecchio uomo di un colpo. Ho accettato Gesù, la mia vita adesso è cambiata. Per quello che tante persone escono dalla chiesa che dicono pastore, sono andato via dalla chiesa perché non ce la faccio, sbaglio sempre, ritorno sempre al stesso sbaglio. Ma chi ti ha detto, creatura santa del Signore, che tu non sbaglierai mai più quando tu accetti Gesù? Il problema è che noi pensiamo che siamo super santi, che accettiamo Gesù, che tu non cadrai mai più. Però tu non puoi accettare di stare caduto, perché la Bibbia dice che il giusto cadrà 7 volte, ma tutte le 7 il Signore li rialzerà, però gli empi cadrà e li rimarrà prostrato. Carissimi, è qualcosa di bellissimo sapere che il Signore
ti ha rigenerato, ti ha portato una nuova nascita, perché senza la presenza dello Spirito Santo non possiamo camminare, senza la sua presenza, però dobbiamo capire che lo Spirito Santo di Dio, lui non abita in un luogo sporco, non abita in qualcosa che non le appartiene, cioè io ho consegnato la mia vita a Gesù ma vivo nelle sporchizie, ho consegnato la mia vita a Gesù e voglio che lo Spirito Santo stia con me nel momento delle cose sbagliate che io pratico. Lo Spirito Santo non entrerà con te in questi luoghi, perché lui, anzi, non ti abbandona, però non entrerà con te, ti aspetta fuori perché ti ama e vuole che tu sia rigenerato, ma è necessario, carissimi, capire che lui è educato. Lui non fa cambiamenti bruschi nella nostra vita se noi non desideriamo cambiare. Come stiamo parlando qua, nel 2 Corinzi, capitolo 6, che parla che deve esserci un impegno della nostra parte. Nelle nostre tribolazioni, nelle nostre angosce, tutto dobbiamo sforzarsi per camminare con Cristo Gesù. E per quello non possiamo prendere un versetto isolato e dire questo versetto qua è la verità, perché tutte le cose sono fatte nuove. Adesso le cose vecchie sono passate, alleluia, gloria a Dio. È bello, sì è bello, però non è che la tua vita è cambiata dal momento che hai accettato Gesù, da immediato, da subito, perché c'è un processo di santificazione. Prossimo incontro che ci sarà, carissimi, noi parleremo del battesimo nelle acque, la decisione di essere battezzato nelle acque, perché anche questo è un concetto della salvezza. Non vuol dire che tu sei salvato se magari qualcuno muore nell'ospedale che non è mai stato battezzato ma ha accettato Gesù, questo non va in cielo. Anche perché questo non è vero, perché Gesù quando era nella croce c'era il ladro, noi sappiamo bene questo, lui non è stato battezzato, però ha accettato Gesù nel suo cuore. Quindi lui è stato salvato. Carissimi, per decidere, per scegliere Cristo Gesù, dobbiamo fare quello che lui ha detto. Chiunque crede in Cristo Gesù sarà salvato. E quello che sarà battezzato giustamente nell'acqua, scende nell'acqua, perché quella è una confessione pubblica di fede. Mentre quando io accetto Gesù, il primo ravvedimento, il primo accettare deve essere giustamente dentro del mio cuore. Deve essere qualcosa che io devo sentire dentro di me, che il Signore mi sta cambiando dentro e io non soltanto sto essendo cambiato da Gesù, ma sto lasciando essere cambiato, facendo anch'io la mia parte. Ah, ma allora la salvezza non è per grazia, pastore, perché se la salvezza è per grazia io devo fare qualcosa, è un'opera. No, carissimi, vuol dire che io non mi arrendo. Vuol dire che io non accetto la sporchizia nella mia vita, vuol dire che io non voglio una vita di sporchizia e di peccato, io voglio un cambiamento di vita. Per avere un cambiamento di vita è necessario accettare che solo tramite Gesù Cristo possiamo avere questa forza per vincere e per combattere. Però non avrò forza per combattere questa situazione se la mia vita non sarà veramente intorno alla ricerca di Cristo, sarà intorno alla ricerca della preghiera, perché se noi scendiamo nella preghiera, il Signore ci trasforma. Vi ricordate Geremia quando il Signore parla con lui e dice scendi nella casa del vasaio? Cos'è che Geremia vede? Che il Signore sta lavorando su un vaso e in quel momento che il Signore sta lavorando con quel vaso lì di argilla, succede qualcosa, succede che quel vaso si rompe. E qualcuno che vede può dire, vede, è rotto, non serve per niente. Ma dice la parola del Signore che il vaso si è rotto nella mano del vasaio. Non importa la tua situazione attuale, non importa quello che tu stai affrontando, ma se tu sei nella mano del Signore, il Signore ti molderà, ti rifarà, ti trasformerà. Però io non posso mollare perché oggi ho peccato, oggi ho sbagliato, perché è una camminata con il Signore. Che sa benissimo di cosa vuol dire camminare con Gesù, il nostro fratello Charles, che il suo podcast parla proprio di questo, camminata con Cristo Gesù, camminando con Cristo, camminando con Gesù. Carissimi, la mia camminata con Gesù vuol dire non mollare mai, non abbandonare la mia fede. A volte possiamo essere freddi, rattristati, non avere voglia di andare in chiesa. Io come pastore vi confesso qualcosa che non dovrei dire, a volte non voglio andare in chiesa perché sono stanco. A volte non voglio andare in chiesa perché magari c'è un dolore, magari c'è un mal di testa, non voglio andare in chiesa. Ma perché tu vai, pastore, allora? Perché è meglio obbedire do che sacrificare. È meglio avere un'obbedienza verso il Signore che sacrificare. Oggi sto mi sforzando per andare in chiesa e quando arrivo in chiesa la mia mente è trasformata. Salmo 73 di Asaf dirà così: io ho lavato la mia mano nell'iniquità, ma quando ho entrato nel tempio la mia mente è stata trasformata. Carissimi, è qualcosa di bellissimo sapere che há un luogo
di preghiera, un luogo di comunione. Ah, pastore, allora per essere credenti bisogna andare in chiesa. Carissimo, non è questione di andare in chiesa, è questione di essere in unità, essere in un solo corpo, in un solo pensiero, che quando tu sei debole, quell'altro che è a tuo fianco ti rialza. Quando tu sei rattristato, arriva quell'abbraccio della sorella Katia che ti abbraccia e dice tu ce la farai. Quindi sono queste cose che ci riporta a vivere in questa comunione che il mondo non ti può dare, perché in un circolo di amicizia cosa succede? Finché tu hai soldi, gli amici ci sono. Finché tu hai qualcosa da offrire, gli amici ci sono. Finché tu metti un tavolo pieno di cibo, di mangiare, e stai lì lavorando tutta la sera, preparando tutto, quando arrivano tutto, finisce, vanno via. Mentre dentro della comunione con il Signore, dentro della comunione con i fratelli, tu puoi essere attribulato, angosciato, tu hai una famiglia. Tu non sei abbandonato perché Satana tante volte, io parlo questo sotto l'unzione dello Spirito Santo di Dio, dici nel tuo cuore, tu sei abbandonato, tu non hai nessuno per te. E è in quel momento che lo Spirito Santo dice, tu non sei solo. Tu hai Cristo Gesù nella tua vita, hai lo Spirito Santo e hai una famiglia, la famiglia Adonai, la famiglia che il Signore ci ha messo per prendere cura della tua vita e questo progetto, questo camminare con Cristo è giustamente questo, mettere in pratica la parola del Signore, perché il discepolato è quelli, i lati che Apostolo Paolo dice, come dice sempre il nostro diacono Charles, stavo per chiamarlo apostolo, diacono Charles, che è i lati, è quella cosa basilare della parola. Prima è entrato il peccato nel mondo, adesso esiste la necessità di rigenerazione, di trasformazione. Perciò io devo riconoscere il sacrificio di Cristo Gesù. Poi io sarò lavato con la prossima lezione che parlerà del battesimo. Però tutto questo deve partire da una scelta. Io ho deciso di seguire a Cristo. Io vivevo un mondo di peccato, carissimi, un mondo veramente di peccato, ma una volta ho detto io non ce la faccio più, io non ho più forza, non so più cosa fare, ma ho guardato in cielo, perché è di lì che è venuto il mio soccorso. Tu puoi essere tribolato, puoi essere in angoscia, il tuo cuore è angosciato, tu non ce la fai più perché tu ti rialzi ma tu cadi ancora, hai delle tribolazioni nella tua vita, ma il Signore sta dicendo oggi, non ti preoccupare perché io sono colui che è veglio per la tua vita, per la tua casa, perché a volte noi siamo lì angosciati, tribulati nel nostro cuore, il Signore sta dicendo, il Signore sta parlando, carissimo, figliuolo mio, io non ti ho abbandonato mai, quella è la importanza. A volte noi siamo talmente duri che anche questa parola ci danno fastidio, perché noi vogliamo essere orgogliosi dentro di noi, non vogliamo accettare che c'è una trasformazione del Signore. Io vi dico da uno che è stato la peggior creatura per me che ho già visto nella faccia della terra, era mia condizione, perché Satana mi aveva messo in una condizione veramente spiacevoli, umilianti, vergognosa, ma il Signore mi ha preso del muturo necessitato e ha messo per sedersi in mezzo ai principi. E voi siete i principi e principessa del Signore, coloro che sono chiamati per regnare con Cristo Gesù, coloro che sono chiamati per vivere con Cristo Gesù. Ah, pastore, adesso sta parlando una parola coach, siamo principi e principessa. No, è la Bibbia che dice. A Bibbia dice che noi giudicheremo anche gli angeli. Se lui è re, cosa siamo noi? Siamo principi e principessa del reino suo. Che Dio vi benedica, carissimi. Questo è il nostro studio di oggi. Che Dio possa portare edificazione nella vostra vita.